che è venuto a trovarci, e gli dedichiamo subito una canzone di Giovanni dell'Olivo. Cosa fai, Giovanni? Cercavo di trovare qualcosa per accogliarmi. Eravate proprio a Parigi. Soldo tardi, molto attivo. Mi avete pregato perché ero su Parigi, ho detto ok, ci sono, però dopo il discorso è andato a finire sul... senza No, però invece volevo appunto ritornare a bomba, perché una parte cioè la canzone che vi farò, che secondo me è un piccolo gioiello, lo posso dire perché non è mia, appartiene invece a quella categoria di musica che è più vicina alla tradizione orale, cioè quindi è ancora pre-libresca, perché è una di quelle vilote ottocentesche che erano canto di lavoro di fatto, canto di donne che veniva utilizzato per darsi il tempo per fare qualche faccenda domestica o per lavorare nei piccoli opifici. E sono canti straordinari che sono tutti degli endecasillabi, una tipicità, no? Della nostra musica popolare. E questo L'arte del mariner è una vilotta castellana dove c'è molto più questo sentimento di abbandono da parte degli uomini, che erano marinai, erano pescatori o gente che andava appunto in guerra, come in questo caso, che è la barca dei soldati. Queste canzoni sono state codificate molto più tardi rispetto alla loro genesi, perché non erano affatto concepite per essere scritte, probabilmente erano tutti analfabeti quelli che le interpretavano, e dopo, nei primi del Novecento, ci furono queste prime raccolte che poi vennero rieditate in vari modi. La Luisa Ronchini fu una delle più grandi tra queste portatrici di questa cosa, e io francamente non ricordo dov'è che l'ho trovata, ma l'ho sicuramente trovata in un libro, e ve la ripropongo prima di essermi ricordato. Bisogna accettare un po' così, insomma. Guardate che bella barca dei soldati, con quanta gioventù che va alla guerra, mi pagherebbe un'onza del mio sangue, e Tony che sei in mar venisse intera, che Tony che sei in mar venisse intera. Mi togo e a partenza e vago via, e un cuorno è asso e st'altro il porto via, e quel che il porto via, il porto cantando, e quel che l'asso veo raccomando, e quel che l'asso veo raccomando. O Dio del cielo potesse penetrare, cosa che fa il mio ben coro me vede. O Dio, penserò al ben, penserò al male, penserò devo erme abbandonare, penserò devo erme abbandonare. Guardate che bella barca dei soldati, con quanta